micio la pappa micio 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 vieni qui vieni qui andiamo su dove sei finito quanto mi dispiace bel colpo ti prendo un po' di ghiaccio mi dispiace non aspettavo nessuno eh ma come sei entrato? con la chiave la chiave? ah ci vieni spesso allora oh sai far via del gatto Peter non ha un gatto ciao ciao fluffy ciao fluffy devi avere una gran fame